Ciao a tutte, oggi un bel progetto di cucito creativo, una piccola borsetta che potrà contenere il cellulare di qualsiasi dimensione, potete anche mettere le chiavi e il vostro portafoglio e sarà con la tracolla ed è un progetto facilissimo da realizzare. Allora, questa bella borsetta che andrò a realizzarmi oggi la farò con un materiale di riciclo, il jeans. Questo è un vecchio jeans, ma neanche tanto vecchio, un jeans che non mettevo più, quindi ho deciso di utilizzarlo. Ho ritagliato due tessuti per il tessuto esterno, che tra l'altro non andrò neanche a strutturare perché il jeans è abbastanza robusto, per questo progetto non ce ne sarà bisogno. Quindi utilizzate magari anche voi un tessuto jeansato o comunque un tessuto ben di spessore. Se invece volete utilizzare un tessuto più sottile tipo di cotone o tinta in filo o panama, strutturate leggermente il tessuto esterno o con dell'imbottitura e l'andate ad unire al tessuto che sarà quello che si vedrà. Unite qui l'imbottitura con lo zig zag cucendo su tutto il perimetro della vostra borsetta, oppure non mettete nulla come me se utilizzate il jeans o un altro tipo di tessuto ben strutturato. Il tessuto interno sarà 100% cotone. Questi quattro tessuti dovranno essere tutti e quattro della stessa identica misura. Adesso do le misure. Allora, questo tessuto misura 21,5 per 23, quindi tutte e quattro devono avere la stessa identica dimensione. Alla fodera interna io metterò anche una tasca, adesso do anche la misura. Io ho già fatto il bordino sulla parte superiore, quindi la misura, io ho già fatto l'orlino, sarà di 15 cm per 24, la tasca deve essere un pochino più grande della fodera. Quindi adesso mettiamo anche la cerniera a questa bella borsetta. Allora, io sono andata a ritagliare questa cerniera perché era molto lunga. La misura, allora, io l'ho già ritagliata, la misura deve essere uguale alla larghezza della vostra borsetta, quindi 21 cm e mezzo. Cosa dobbiamo fare? Io voglio rifinire questa cerniera con questa fantasia che sarà il fiocco, poi vedrete alla fine come verrà messo il fiocchetto. Ho posizionato bene, adesso poi ve lo faccio vedere. Allora, ho ritagliato due quadratini di tessuto, adesso vi do la misura per rifinire la cerniera, misura 6 cm per 6 cm. Cosa ho fatto? Ho acceso il ferro da stiro, anche se fa caldo, e sono andata a crearmi il bordino sulla parte superiore e sulla parte inferiore. Quindi questo bordino è di 1 cm, quindi ho stirato prima sulla metà di questa striscia, poi ho ripiegato e ho stirato 1 cm qui e 1 cm qui e ho formato questo rettangolino e ne ho fatti due. Adesso prendo questa cerniera che è di 21 cm e mezzo, il gessetto perché altrimenti non vedrei, perché la cerniera è scura, e vado a misurare sulla cerniera 2 cm e metto un segnetto, quindi metto anche sotto. E stessa cosa farò di qua, 2 cm e 2 cm. Allora, qui voi sapete benissimo che la cerniera è aperta, quindi che cosa ho fatto? Sono andata sotto la macchina da cucire e ho effettuato questa cucitura qui per tenerla ben chiusa, altrimenti potete dare anche due punti di cucitura con ago e filo. L'importante è che chiudete e tenete ben ferma questa parte qui. Una volta fatto io mi ritroverò la cerniera quindi della stessa larghezza della mia borsetta. A questo punto, dopo aver stirato per bene i due pezzettini di tessuto, prendo la cerniera, la posiziono così all'interno e questa misura combacerà ai 2 cm che abbiamo segnato prima col gessetto. Quindi, una volta fatto, fermate magari con due spilli perché adesso dovete andare, ecco le mollettine, qui io metto nulla, dovete andare a cucire quasi vicino al bordo con un punto di cucitura dritto qui. E stessa cosa anche qui, prendete, aprite, inserite all'interno e andate a cucire anche qui con un punto dritto vicino al bordo. Allora, ho inserito qui la cerniera all'interno, ho posizionato l'ago vicino al bordo, adesso abbasso l'ago ed effettuo questa cucitura per tutta questa lunghezza e blocco il punto. Quindi ho fissato questa parte qui, adesso cosa faccio? Vado a cucire anche qui e qui alle due estremità, sempre con un punto dritto. Quindi posiziono sempre vicino al bordo, abbasso l'ago ho
cucito, adesso vado a cucire anche qui. Una volta cucito prendete e togliete questo eccesso che non servirà. E così ho rifinito la cerniera. Adesso vado a fare la stessa identica cosa anche qui. Adesso che ho rifinito la cerniera, per il momento prendo e metto da parte, prendo la fodera, prendo soltanto un pannello, mi posiziono sul dritto, prendo la tasca a cui deve essere fatto il bordino solo su una parte, quella superiore, il bordino di 1 centimetro, e posiziono il rovescio col dritto della fodera, così faccio sporgere in fuori le due estremità, fermo per bene con gli spilli, e vado a cucire qui vicino al bordo sui 3 lati. Allora, dopo aver cucito sui 3 lati la tasca, mi vado a togliere l'eccesso che fuoriesce, ok, e adesso decido anche di dividere in 2 parti questa tasca, piegando così sulla metà, però potete decidere voi la misura, potete fare anche una parte più stretta, una parte più larga o lasciarla addirittura così. Io la voglio dividere in 2 parti, adesso mi vado a fare una cucitura qui sulla metà. Ok, adesso voglio mettere anche un gancio dove io poi appenderò all'interno le chiavi, così le troverò subito, quindi aggancerò le chiavi qui. Per fare questo prendo un moschettone, così, uno di questi qui, non so se mettere questo un pochino più grande, mi sa che metto questo più grande. Io per creare questi ganci sono andata a ritagliare i passanti del jeans dove di solito si inserisce la cintura, quindi ho tagliato un passante che misura 6 o 7 cm, aspettate perché non ricordo, misura 6 cm, e vado ad inserire all'interno il gancio. Questa parte qui la vado a bloccare con un punto di cucitura. La cucitura la farò all'interno, quindi non metterò il tessuto del passante dritto con dritto, e vado a cucire a mezzo centimetro dal bordo, così lo vado anche a rifinire. Quindi. Ok, intanto l'ho cucito, togliamo questi fili e poco poco di tessuto in più, dopodiché porto sul dritto così all'interno, in questo modo. Ho il passante rifinito e adesso decido dove posizionarlo. Io lo posizionerò qui proprio sulla metà, quindi posiziono il mio gancio qui, aspettate, prendo una pinzetta qui, e lo vado a fissare con un punto di cucitura qui. Dopo averlo cucito, la tasca è già pronta. A questo punto possiamo iniziare ad assemblare. Allora, prendete la cerniera e prendete tutti e 4 i pezzi, quindi fodera e tessuto esterno. Allora, prendete la fodera, dritto lo dovete vedere voi, poi prendete la cerniera, la posizionate qui, e la cerniera, il dritto lo dovete vedere voi, quindi mi troverò così. A questo punto prendo il pannello, quello che sarà l'esterno, quello che si vedrà della mia borsetta, e vado a posizionare dritto col dritto e faccio combaciare qui insieme alla cerniera e alla fodera, tutti e 3 insieme. Faccio combaciare perfettamente tutto e vado a fermare qui sul bordo con gli spilli, prendendo tutti e 3 i pezzi, quindi il tessuto, la cerniera e la fodera qui. Dopo aver fermato per bene tutto, controllate, cosa faccio? Io non userò nessun piedino per cerniera perché ho la macchina elettronica e l'ago lo posso spostare nella direzione che più interessa a me nel cucire la cerniera, ma se non avete una macchina elettronica usate il piedino per cerniera e risolverete il problema. Quindi
A questo punto mi posiziono sotto la macchina da cucire, l'ago lo lascio così com'è, tutto a sinistra, e il piedino lo alloggio sulla parte della cerniera, in questa maniera. Abbasso l'ago, abbasso il piedino, blocco il punto e inizio la cucitura. Mano a mano tolgo le mollettine. Qui c'è il cursore, io cosa faccio? Sollevo il piedino, ma l'ago deve rimanere giù, assolutamente, non lo dovete alzare. Prendo il cursore e lo sposto indietro perché mi ostruisce il passaggio, rimetto tutto a posto, tutti e tre i pezzi, e continuo la cucitura. Abbasso il piedino, arrivo alla fine e blocco il punto, e ho già unito la fodera al primo pannello. Adesso andiamo a fare anche la ribattitura. Questa è la cucitura, apro e mi ritroverò così. A questo punto, se stirate però è meglio, se no spingete per bene il tessuto così, perché adesso dobbiamo fare una ribattitura vicino al bordo. Io che cosa faccio? Non voglio accendere il ferro da stiro, quindi vado a stirare così con le dita, tiro per bene la fodera e il tessuto. Qui addirittura metto uno spillo per non far muovere la fodera, per tenerla ben ferma, e a questo punto mi posiziono sotto la macchina da cucire e vado a fare una cucitura qui vicino al bordo. Io la farò con il filo rosso, dato che sto usando questo quadrettino bianco e rosso, le impunture sul jeans voglio che si vedano rosse. Adesso mi sposto l'ago vicino al bordo e vado a fare questa ribattitura. Mi raccomando, così tutti e due i tessuti, quindi fodera e tessuto. Sollevo il piedino, mi dà un po' fastidio il cursore, e continuo. Così ho fatto la ribattitura, guardate che bella con il rosso. Adesso andiamo ad applicare l'altro pannello, e là è la fodera, insieme alla fodera. Adesso dovete prendere l'altra fodera, metterla sul dritto e posizionare il dritto della fodera con il dritto dell'altra fodera, così, e fate combaciare qui sul bordo la cerniera, in questa maniera. Quindi prendete adesso l'altro tessuto, nel mio caso il jeans, metterò il tessuto dritto col dritto, sempre facendolo allineato per bene qui sulla cerniera insieme alla fodera messa dietro. Quindi una volta presi tutti e tre i pezzi e allineati per bene qui sul bordo, si va a fermare di nuovo con le mollettine. È la stessa cosa che abbiamo fatto praticamente prima, questo lo dico per le principianti, tutti e tre insieme i pezzi, fermate per bene, prendeteli tutti e tre, quindi tessuto, cerniera e fodera, e fermate con le mollettine. Una volta fermato per bene, controllate anche dietro perché la fodera si potrebbe spostare, si va a cucire nello stesso identico modo. Quindi ci mettiamo sotto la macchina da cucire e si va a cucire nello stesso identico modo, dall'inizio alla fine. Blocco il punto e faccio la cucitura. Qui c'è il cursore, quindi sollevo solo il piedino, mi vado a spostare il cursore in alto perché mi ostruisce appunto il passaggio del piedino, abbasso il piedino e continuo la cucitura. E blocco il punto. Ora facciamo la ribattitura e vi faccio vedere come va posizionato il fiocco e il ganci per la tracolla. Quindi vado ad aprire e mi ritroverò così. Adesso spingete al solito per bene anche qui, tirate fodera, fermate magari con uno spillo e andate a fare la ribattitura così come abbiamo fatto per questo lato.
posiziono sempre con l'impuntura ovviamente rossa, vado a fare questa ribattitura, mi posiziono l'ago vicino al bordo, abbasso l'ago, abbasso il piedino e blocco. Adesso andiamo a mettere i ganci che terranno la tracolla, che bella, e il fiocco, perfetto. Allora, per prima cosa, per mettere il fiocco dovete separare il tutto e lasciarvi solo un'estremità del tessuto che sarà l'esterno, uno qualunque. Adesso per realizzare il fiocco dovete prendere due tessuti, perché almeno io lo farò con due tessuti, jeans e questo quadrettino rosso. Dovete mettere questi due tessuti, adesso vi do la misura, dritto con dritto, quindi questi due tessuti misurano 13, ma 12 va anche bene, 12-13 centimetri per 66. Cosa dovete fare? Dovete andare a ritagliare il cartamodello che troverete questa sagoma proprio su qui. Lo ritagliate, ritagliate questa sagoma, dopodiché dovete andare alle due estremità, disegnare e tracciare questa linea, riportare questa sagoma anche qui e disegnare tutta questa linea. A questo punto sulla metà non c'è bisogno neanche di lasciare aperto, perché adesso lo dobbiamo dividere poi, una volta cucito, in due parti. Quindi che cosa fate? Iniziate da dove volete, iniziate a fare questa cucitura su tutto il disegno della sagoma. Dopodiché vi farò vedere, adesso vado a cucire e vi faccio vedere il prossimo passaggio. Adesso che ho effettuato questa cucitura senza lasciare nessuna apertura, mi distanzio dalla cucitura di mezzo centimetro e vado a ritagliarmi tutto l'eccesso. Adesso che ho ritagliato l'eccesso, piego a metà e vado a tagliare su questa metà e vado a risvoltare da qui. Ok, adesso decidete se volete fare una ribattitura o lasciarlo come me senza ribattitura, questo a gusto proprio. Prendo un lato, qualsiasi lato, o questo o quello sarà indifferente, io decido di prendere uno a caso, quindi questo. Vi dovete adesso posizionare questo bel fiocchetto sul davanti, uno qualunque o questo o quello indifferente, l'importante è che non prendete anche la fodera. Qui mi posiziono su un qualunque lato, decidete se volete che si veda il quadrettino o il jeans. Io voglio che si veda il quadrettino, quindi lo posizionerò così. Quindi il quadrettino lo devo vedere io, scendo adesso di 4 centimetri a partire da qui, proprio da qui dalla cerniera, bordino, scendo di 4, anche 5, non succede nulla, l'importante è che mettete anche l'altra parte del fiocco nella stessa identica misura, quindi 4 centimetri e fermo qui con uno spillo, che adesso lo devo andare a cucire subito, e 4 centimetri di qua. Posiziono qui dove c'è il bordino, 4 centimetri. Ok, e adesso vado a fissare il fiocchetto qui a 5 mm dal bordo, sia qui che qui.
Dopo aver fissato il fiocco, mamma mia quanti fili, dopo ripulirò il tutto, dovete adesso posizionarvi, cioè separare fodera e pannello, fodera e pannello. Qui dove abbiamo rifinito la cerniera, prendo sempre due passanti che ha la stessa lunghezza dello stesso passante, questo qui, dove abbiamo applicato il gancio per appendere le chiavi all'interno e trovarle subito. Quindi questo ha una lunghezza di 6 cm. Prendo questo gancio di metallo in acciaio e lo inserisco all'interno, perché successivamente la tracolla, adesso poi vedrete, io metterò il moschettone, questo moschettone poi con la tracolla verrà agganciato qui. Quindi se non avete questo gancio potete usare anche uno di quelli rotondi, ce ne sono tanti in commercio, io li ho trovati dai cinesi, ma sicuramente li trovate anche in ferramenta o in tanti negozi di bricolage. Allora, fatto questo, mi posiziono qui dove ho rifinito la cerniera, lo fisso qui sul bordo e lo vado a cucire qui vicino al bordo. Quindi questo lo cucirò qui e questo senza mettere nulla all'interno lo posizionerò qui e lo andrò a fissare sempre vicino al bordo. Quindi cucitura qui e cucitura qui. Una volta fissati tutti e due i ganci, uno di qua e uno di qua, metto di nuovo all'interno, così. Andiamo, intanto mettiamo un attimino da parte il tutto, perché dobbiamo realizzare la tracolla e poi la borsetta è finita. Ho usato sempre il jeans e ho voluto aggiungere due riporti con il quadrettino alle due estremità. Adesso vi do anche la misura. Allora, questo pezzettino che ho voluto aggiungere perché richiama appunto il fiocco, do la misura, 5 cm di altezza per 8 cm circa, e lo dovete unire, se volete fare come me, all'altro tessuto, dritto con dritto, cucite e poi aprite la cucitura e vi ritroverete così. Ho fatto lo stesso lavoro con la stessa identica misura anche all'altra estremità, altrimenti fate un'unica striscia. Adesso io vi do anche la misura totale di questa tracolla, quella che sarà la tracolla. Allora, comunque vi ricordo sempre che trovate anche le misure su carta modello. Quindi questa è di 1,36 m. Allora, cosa dobbiamo fare? Dovete accendere il filo da stiro perché qua necessita, andare a stirare questa striscia così per tutta la lunghezza sulla metà. Una volta fatto andate a scusate, a piegare le due estremità senza sovrapporle e poi richiudete il tutto. Alle due estremità dovete inserire un po' di tessuto all'interno, circa 1 cm, perché le due estremità devono essere rifinite. Quindi inserite all'interno 1 cm, chiudete il tutto, stirate per bene, perché adesso si deve fare la stessa cosa ovviamente anche qui 1 cm all'interno e poi si deve andare a cucire per tutta la lunghezza di questa tracolla su tutti e quattro i lati, dappertutto. Io userò sempre la cucitura con il rosso. Quindi adesso inizio a cucire e la tracolla è pronta e possiamo chiudere la borsetta e vedrete che bel risultato finale. Dopo aver cucito la tracolla, prendo un moschettone col gancio, inserisco all'interno un'estremità della tracolla, la inserisco all'interno di questo gancio, vado a piegarla così in due e adesso mi vado a fare una cucitura qui, state attenti a non toccare il ferro, mi raccomando, qui e anche qui, così fisserò questo moschettone alla tracolla. Quindi due cuciture, una qui e un'altra qui.
Dopo aver fissato il moschettone solo ad un'estremità della tracolla, metto un attimino da parte. Adesso sistemate per bene questo bel fiocco all'interno, perché dobbiamo andare ad assemblare la borsetta. Quindi io lo piego così, metto 2 mollettine qui per tenerlo ben fermo. Poi vado a separare adesso. Innanzitutto dovete aprire un po' la cerniera. Separate i tessuti dalla fodera, quindi dritto con dritto il tessuto, fodera con fodera, dritto con dritto le fodere, così. Qui adesso dobbiamo, innanzitutto state attenti al gangetto che stia fermo per bene qui all'interno, perché dobbiamo adesso andare a cucire qua vicino al bordo. Quindi attenzione al gancio che c'è all'interno, spingetelo per bene all'interno e fate combaciare così i due tessuti di jeans e la fodera in questa maniera. Portate il tessuto così all'interno, io metterò una mollettina e anche da quest'altra parte. Qui spingete, qui non c'è il gancio, quindi va bene. Piegate così, fate combaciare così per bene, mettete un'altra mollettina e poi fermate tutto il resto. Qui sul lato della fodera lascerò una bella apertura per risvoltare dopo aver cucito. Mettete degli spilli, fermate tutte e due le fodere insieme. E lasciate una bella apertura qui sulla metà di circa 8 centimetri. Adesso vado a fermare anche qui tutti e due i tessuti con gli spilli e fermiamo tutto. Adesso andate a cucire a 1 centimetro dal bordo, partendo da dove ci sarà l'apertura, bloccate il punto e fate questa cucitura a 1 centimetro dal bordo, tutto intorno, e qui vi bloccate perché qui deve restare aperto. Se come me state utilizzando un tessuto ginzato, usate un ago 100. Dopo aver cucito tagliate i 4 angoli, un po' di tessuto, io ne lascerò circa mezzo centimetro, e dall'apertura andiamo a risvoltare. Dove c'è l'apertura dobbiamo lasciare sempre un po' di tessuto in più. Ok, andiamo a risvoltare. Qui c'è il moschettone, questo andrà agganciato qui. Poi prendo l'altra estremità, prendo il tessuto, direttamente il tessuto, mi aiuto con una pinzetta, lo inserisco all'interno del gancio, la colla, e io decido che la voglio di questa misura, quindi che faccio? Vado semplicemente ad effettuare un nodino così, e questo che scende mi piace perché richiama il tutto. Poi dentro adesso vi faccio vedere, è piccola ma molto capiente. Qui attaccate le chiavi, qua ci sono le due tasche, dentro in una di queste tasche adesso vi faccio vedere, prendo l'altro cellulare e vi faccio vedere come alloggia bene. Un bel portafoglio, potete mettere anche una bottiglietta d'acqua perché sembra piccola ma è molto capiente.
è veramente bella, originale, mi piace tantissimo, era l'effetto che speravo, quello che volevo. Quindi poi chiaramente andrò a stirare e una volta fatto si va a fare il fiocchettino qui avanti, così. Mamma mia quanto mi piace, bellissima, era proprio quello che volevo, che avevo in mente. Ho preso spunto chiaramente su Pinterest, ho visto tante belle borsette, questa mi ha colpito anche se la mia è chiaramente fatta un po' diversa da quella che avevo visto. Adesso mi sistemo il fiocchettino, mamma mia mi piace veramente tanto, io adoro i jeans, guardate che bella. Una volta sistemato il fiocchetto, questo è l'effetto, mamma mia ragazzi, è bellissima. Adesso vado a prendere tutto quello che metterò all'interno. Guardate che meraviglia, è bellissima, mi piace tantissimo. Con questo fiocchetto particolare messo così è veramente un amore. Qui sulla cerniera potete all'interno mettere qualsiasi decorazione per abbellire ulteriormente questa bella borsetta a tracolla. Ma guardate, è molto capiente. Adesso vado a mettere un po' di cosette all'interno, bellissima. Adesso vi darò la misura del gancio perché non ve l'ho data. Per questo tipo di passante io ho utilizzato questo qui che ha la stessa misura, è un po' più spesso come acciaio, ma la misura è identica. Adesso ve la do. Allora, questo è da 2 centimetri, questo è da 2 centimetri, ma se trovate quello da 1 centimetro andrà bene comunque. Invece il moschettone, questo è piccolino, è da 1 centimetro e va anche bene. Adesso, questo è l'altro mio cellulare perché con l'altro sto riprendendo, lo posso mettere o così all'interno o direttamente qui in una tasca e ho l'altra anche a disposizione perché ne ho due di tasche, ne ho formate due. Questo invece, guardate quanto è carino, questo l'ho realizzato l'anno scorso, vi posterò nella descrizione del video anche questo tutorial con il relativo cartamodello se volete realizzarlo. Io questo lo userò anche per mettere i documenti quando esco in tenuta sportiva casual, metterò i soldini, i miei documenti, le carte di credito, eccetera, e lo metterò qui ben al suo interno e qui sul gancio metterò le chiavi, in questo caso avevo a portata di mano le chiavi della mia macchina, potete mettere anche un altro mazzo di chiavi ed sono pronta per uscire. È bellissima, realizzatela se vi è piaciuta perché è veramente un amore, ma soprattutto è anche molto originale ed è comodissima. Adoro queste borsette piccole con la tracolla perché quando esco sono pratica, io anche nel prepararmi subito via metto due cosine ed esco. Allora, io vi aspetto anche nel mio gruppo di cucito creativo, il cucito di Miu. Cercatemi anche lì, potete pubblicare i lavori che realizzate guardando i miei tutorial e a me fa sempre un enorme piacere vederli. Io saluto e mando un abbraccio a tutte voi. Il tutorial è finito, ci vedremo a breve con un altro tutorial. Se vi è piaciuto un cuoricino, che a me aiuterà tantissimo, una condivisione se vi fa piacere, se potete, e un commento. Io vi saluto e vi auguro un buon lavoro, realizzatela e fatemela vedere anche sul mio gruppo Facebook, il cucito di Miu. Ciao a tutte!